Passi, benvenuto Lovina. Perché ogni palmo di terra dove metto i piedi mi sembra che non sia fermo, come fermo non è mai l'assito del vecchio ponte? Perché ogni passo e i passi della gente e i miei stessi passi mi rintronano in testa e nel cuore, come i passi che rintronano sotto le arcate del vecchio ponte? Mi sembra di sentire giorno e notte soltanto passi di gente invelenita, passi di gente senza allegria, di gente con zappa in spalla, passi di vecchi vicini alla fossa, che vanno strascicando a consumare l'ultimo respiro per l'ultimo boccone di pane, passi di ragazzi insonnoliti, passi di gente malfattora, gente di roncola, gente di schioppo e passi scalzi di donna, delle nostre donne che lasciano un bimbo addormentato sotto solo in casa e zappano tutto il giorno, mute, disperate, senza toccare cibo e una goccia d'acqua, attendendo soltanto l'ora di staccare, l'ora di tornare a casa, per potersi chinare sfinite e ansiose davanti alla culla. Ma non sentirò più rintronare sotto il ponte passi di gente contenta, passi di gente ubriaca, di gente che va a matrimoni, di gente che va a tosature, di gente che va a far l'amore, passi di gente che va a mezza grande, di gente che va alle sagre in settembre, di domenica all'alba. Chiudo gli occhi e vedo Santa Vittoria alto e bruciato come un altare maledetto, bestemmiando in silenzio Frumendosa gli passa davanti in punta di piedi.